Tito, Pex, guardalo lì! Fermo lì che lo diamo a Raffaele, il via! Pex, ma l'altra doma la risparmiamo? Un bel autoblocante il prossimo giro, eh, ci va! Old America, Raffaele con la sua bellissima coda, andiamo di Borneo! Questa macchina è una bestia! Ah, l'imitatore, il motore! Uh! Ah, ma Fabio, possiamo fare di meglio, eh? Noi abbiamo l'asso della manica... Pex, qua che hanno già battuto, eh, già deciso! Grande, grazie per il...